9 rosso dispari hai vinto fate il vostro gioco 34 rosso pari hai vinto fate il vostro gioco 24 nero pari hai vinto 21 rosso dispari hai vinto fate il vostro gioco 2 nero pari hai vinto 32 rosso pari hai vinto 23 nero dispari hai vinto Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. Fate il vostro gioco. 35 nero dispari. Fate il vostro gioco. 29 nero dispari. Fate il vostro gioco. 10 nero pari. Fate il vostro gioco. 1 rosso dispari. Fate il vostro gioco. 24 nero pari. Fate il vostro gioco. 35 nero dispari. Fate il vostro gioco. 32 rosso pari. Fate il vostro gioco. 0. Fate il vostro gioco. 35 nero dispari. Fate il vostro gioco. 25 rossos pari. 25 rosso dispari. 15 nero pari. 24 nero pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 22 nero pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 9 rosso dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 36 rosso pari Fate il vostro gioco 22 nero pari Fate il vostro gioco 10 nero pari Fate il vostro gioco 35 nero dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 12 rosso pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 15 nero dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 13 nero dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 14 nero pari 2 nero pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 1 rosso dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 1 rosso dispari 0 Fate il vostro gioco 31, nero dispari Fate il vostro gioco 34, rosso pari Fate il vostro gioco 32, rosso pari Fate il vostro gioco 12, rosso pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 1, rosso dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 23, rosso dispari Fate il vostro gioco 33, nero dispari Fate il vostro gioco 14, rosso pari Fate il vostro gioco 28, nero pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 26, nero pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 33, nero dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 16, rosso pari 16, rosso pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 26, nero pari 26, nero pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 14, rosso pari 14, rosso pari Fate il vostro gioco 29, nero dispari Fate il vostro gioco 23, rosso dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco 12, rosso pari 12, rosso pari 13, rosso pari Fate il vostro gioco 36, rosso pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 8, nero pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 32, rosso pari Hai vinto! Fate il vostro gioco 16, rosso pari 16, rosso pari Fate il vostro gioco 1, rosso dispari Hai vinto! Fate il vostro gioco Fate il vostro gioco 11, nero dispari Fate il vostro gioco 24, nero pari 24, nero pari Fate il vostro gioco Fate il vostro gioco 13, nero dispari Fate il vostro gioco 12, rosso pari Hai vinto!